Perché te ne sei andato? Torna per favore, ho bisogno di te, ho bisogno di te, per favore, mi manchi, mi manchi, mi manchi, no, non ho bisogno di te, smettila, vattene, non ho bisogno di te. Ma dove sei? Perché te ne sei andato? Ti prego, ritorna, ho bisogno di te, per favore, ti prego, mi manchi, mi manchi tanto, mi manchi, no, non ho bisogno di te, non ho bisogno di te, vattene, smettila. Grazie a tutti.